Cari amici, vi sto per regalare me stesso. Vi regalo una parte della mia anima e vi dono l'infinito delle mie visioni. Ma voglio qualcosa in cambio. Ve lo anticipo. Sto per dirvi cose importanti. Aprite le orecchie e spalancate la vostra mente. Non soffermatevi sulle imperfezioni e sulle piccole manie su cui tutti tergiversano quando parliamo della nostra città. È fin troppo semplice badare ai soli difetti. Impariamo a vedere i nostri piccoli diamanti preziosi. Sono alto, forte ed austero. Sono un po' invecchiato ultimamente, ma tutti affermano che il mio fascino stia proprio in questa veneranda età, in qualche ruga scavata. Ma l'età non si combatte in natura. E poi ho sentito dire che nelle botti vecchie si conserva il vino migliore, no? Ed anche se sono un tipo preciso e silenzioso, li faccio sentire forte quando devo, ma solo nel momento opportuno. I miei amici sono tanti e sono fantastici. Alcuni sotto il mio sguardo attento sono diventati dei veri campioni. Floccari, mezza a quattro. Floccari si libera del pallone, Giovinco. Giovinco per Floccari, il controllo. Floccari, il gol di Floccari, azione in contropiede. L'1-2 con Giovinco. Vivono la loro vita intorno a me. Molto spesso neanche si accorgono che ci sono. Si ricordano di me solo poche volte. E sempre in momenti sfortunati. A volte mi sono sentito anche dire che porto iella. Forse perché mi trovo in un luogo diverso dai miei simili. Ma anche questo va bene. Perché il mio ruolo è proprio quello di vegliare su di loro con tutto me stesso. Devono essere disinteressati a me. Ed io devo spalancare ogni mattina gli occhi e vederli brulicare indifferenti sotto le mie finestre. Ed è per questo che a volte mi sento un po' solo. Vorrei riuscire a far sì che i miei amici vedano il mondo e lo vivano da una prospettiva diversa. Vorrei che la vita delle persone a me vicine fosse più ricca. Ma non ricca di denaro, no. Il denaro non è la vera ricchezza. La vera ricchezza è ben altro, credetemi. Ed io la vedo tutti i giorni. Tutti i giorni. Stanotte ho capito una cosa importantissima. Ero lì a guardare una volta stellata incredibile quando vedo in lontananza un puntino di sole che lento ed inesorabile illumina lo spettacolo più bello che abbia mai visto. È straordinario, ed è lì davanti a me, un tappeto liquido di bellezza e meraviglia, e vedo gli dèi nascere dalle onde. Sono così vicini a me, ma anche così irraggiungibili. Mi stiracchio, il paese sveglia con me e con me. Per magia, mentre volto il mio sguardo, le meraviglie non sono finite. Colori, bellezze, la magia della vita, il risveglio di luoghi ed anime. Che terra magnifica mi circonda. La guardo e mi sento rinfrancato. La sua bellezza riempie la mia giornata. Ma non la colma del tutto. Non ne posso godere fino in fondo. Ma porca miseria, oggi è anche il giorno del mercato. Una rabbia incredibile sale lungo la mia colonna. Quante cose deliziose nei banchi dei venditori. Grida, colori, rumore di uomini, donne impegnate a selezionare, vendere, assaggiare prodotti e sapori. Sono inebriato. Mi sembra quasi di sentirli gli odori dei frutti della terra. Il mio luogo. Il mio non luogo. Il mio Mediterraneo. Che luogo di incanto. Cerco di avvicinarmi a loro. Ma non posso. Sono immobile. Sono impossibilitato a godere dei sapori di questa terra.
non sapete che tempo fa un americano visitò il nostro paese ed affermò che qui si mangia davvero bene. E lui era un uomo davvero importante. Altro che fast food e panini al gusto di cartone. Speriamo che qui da noi non arrivino mai. Anche perché, pensateci, ma io dico, ma quanto vale un po' di pomodoro stricato su di una fetta di fragrante pane fresco? Non ha prezzo. Da tempo immemore queste incantevoli visioni hanno pervaso la mia vita. Ed i miei sensi si confondono ogni volta che apro gli occhi ad una nuova giornata. Respiro rumori, ascolto odori, vedo sapori e mastico suoni. Sono innamorato. Sì, sono davvero innamorato. Sono innamorato della mia terra e dei suoi sapori. Questi sapori sono come una donna bellissima. Capelli scuri, occhi d'incanto. Vestita di rosso e sta danzando per me. Mi sono svegliato e la mia giornata è iniziata come le altre. Questo sogno mi ha reso triste. Certo, non è facile pensare razionalmente ad un campanile triste, ma vi assicuro che è così. Basta solo un po' di fantasia. Il mio amore per lei rimarrà solo un'utopia, solo un sogno. Se solo una volta, ho pensato, se solo per una volta soltanto potessi avere gambe per danzare con lei, con i suoi frutti e per poter godere dei suoi dolci e divini sapori. Ed è qui che mi siete venuti in mente voi, amici miei. Il favore che vi avrei chiesto, lo ricordate? Amatela voi per me, la vostra bellissima dea, la vostra dieta. Io sono solo un campanile muto ed immobile. Gustatela voi al posto mio, godete voi dei suoi splendori divini e fate sì che l'amino tutti, i vostri figli, i vostri nipoti, fate sì che tutti la possano assaporare e lasciatele spazio. Fatelo voi per me, è vostra. Grazie amici miei, torno a dormire adesso, non sentirete più la mia voce, ma ad ogni rintocco delle mie campane ricordatevi dell'amore che io provo per voi e per lei.